Ancora! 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 Ancora non va via! Ancora! Ancora! Ancora non va via! Ancora! Ancora! Ancora non va via! Questo Covid-19 Questo Covid-19 Questo Covid-19 Questo Covid-19 Ancora! Ancora! Ancora non va via! Ancora! Ancora! Ancora non va via! Questo Covid-19 Questo Covid-19 Questo Covid-19 Stanno ancora aumentando i contagi Stanno ancora aumentando i contagi Dobbiamo contenere il problema Dobbiamo contenere il problema Dobbiamo contenere il problema Dobbiamo rispettare le retole Il problema Dobbiamo rispettare le regole Per quel punto Ancora non va via! Non va via! Il Covid-19 E il Covid-19 E la condannazione